Ok, c'ho... c'ho cartello dosso, c'ho fredda, eh? Eh, porco Dio, mi ha ammazzato uno! Ma porchi Dio, stavo a giocare! No, no! Eeeh... Sta a parlare con voi! Hai meglio di buttana! Ahah! A few moments later... Sta curando? Si vuole ripigliare la vendetta, sicuro, è sicuro che si sta a curare quello, se vuole ripigliare la vendetta. E qua davanti c'è uno. E' lui? E' lui, e' lui, e' lui. Che non è impegnato, quello ha piuttosto da dietro. Guarda, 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 guarda. Oh, sta fia a me. Sta... sta costruendo. Cazzo, te l'ardino de merda. E' in panico, è in panico. E' in panico. Cazzo! Vieni, vieni, vieni! In cazzo, ha giocato, ha giocato, ha giocato! Ma c'ho c'ho... Ma ha piato, ma ha piato, ma ha piato, cazzo, ma ha piato! Fu a terra! Ma a me... mi hanno ucciso! C'è l'arco, porca puttana! Non so se sei morto, non lo so. Qua da me, qua da me! Questo si ha giocato, ha giocato. No, questo... Ho sparato con la pistola da legno, quella lì? Si, mi ha ucciso. Sento fuori? F me, please, F me, please, please! No, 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 vieni il socio! Sniper del merda! Vai, vai! Ma metti sto cazzo, figlio del zoccola! Vai, vai! Metti sto cazzo, figlio del zoccola! Sniper! Un po' di minuti dopo... Ma sei tre il game? Ma sei tre! Facebiker? Vieni qua! Vieni qua! Posso provare l'arancia contro lei? Vieni qua, vieni qua! Chi è questo? Vieni! No no no! No, no, no! Mazzolo, Mazzolo! Mazzolo, Mazzolo! Mazzolo! Porcettino, vieni qua! Dai, che sto cazzo! Poi qua, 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 per qua! Prendino, Mazzolo, per favore! Mazzolo, dai, è matato! e 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 non mazzi per far sì sì l'ammazzo c'ho 26 pietro è nato per cuore sì sì l'ammazzo c'ho mai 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 ma sono le mani abbiamo sopra il po che porco dio ma ammazzare una ferita